buonasera a tutti signori niente scuse io sono il dio del caldo caldo non te temo io sto qua mi dicono fa caldo stai attento ma di che ma posso stare attento a una cosa che ho creato io io sono il dio del caldo grinta tenacia passione determinazione sacrificio forza di volontà in arrest sempre presente sempre qua volere sudore passione sacrificio inarrestabile voglio lanciare un messaggio motivazionale basta scuse allacciate le scarpe alzate il vostro deretano e andate a correre sudore sudore coreano sudore coreano dagli è tutta piacere sono matteo vaiella il dio del caldo passione cuore gambe vi è dato mollare zero scuse e andate a correre non stare sul divano non stare con l'aria condizionata vagli a correre no aria condizionata no divano si corre io sono il dio del caldo dai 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 dai